Ssshh! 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 Oh, Presidente! Mi attacchi il mio castello! Dimmi il tuo nome e togliti il cappello! Qui, di fronte al Santo Cristo, oggi con coraggio e orgoglio ti combatto e ti resisto! Oh, come mi ricordo, Ducor Cercetano! Io vengo da Pestino Chiamo, e sono una cittadana! Abbiamo conquistato tutto il cicolano! Io rispetto il sacro santo Cristo, ma se no, o c'è di o di Cristo! Voi, felice Pratamante, sui lupesti e lupignorante! Della sfida gentilguanto, ma io so girgentano e me ne vanto! Io ho capito poco che in questo luogo, in questo luogo, come i saraceli, sono stati sconfitti così tipisto! Oh, Turco Pratamante, tu non vali proprio niente, e io non ci spreco parole inutilmente! Ma con te, voglio essere franco e sincero, a combattere penserà il mio guerriero! Ho capito e sto sicura che tu hai molta paura! Io chiamo il mio guerriero a combattere il coraggioso guerriero e che fare più preghiere! Miserabili con il capodino, che nessuno attraversi il mio confino! Qui si alza il monumento dei nostri anni, la colonna, il giglio con le chiave! Sono gergentano e non mi portano per bocca, non so come quelli della Rocca! E con le tue mille, millante fiere, me le vieno e stragano in un picchiere! Tutto il mondo sa che è una storia vera che ha conquisto i castelli di Fronchiera! Baronia, Tonnigote e Campolano sono il signore di tutto il cicolano! Sono della Rocca e tu, disirgenti, basta un dito e ti rompa tutti i denti! Ti marzo il figlio e amo con passione di Donato Giglio! E infugnerò le chiave di San Pietro, perciò passa avanti e tu, fatti indietro! Andavanti, San Pietro non mi faccio, se ho pietà ti rompo solo un braccio! Tu parli di conquiste e confilpetto, ma in realtà ti pisci ancora nel letto! Un popolo di gran guerrieri, e noi te le passavamo oggi come era ieri! Puoi datare le gambe e torna a casa, se no te vuoi, io non c'ho una spasa! Io so per certo che con la tua gente di spase sai far solo le palenti! Con la tremarella e le battaglie ci vuole la mia schiera di prote, forte, stiff e guerriera! Con la tremarella adesso scapperai! Come un labbere cacciato fuggirai! Poi spiagato sbatterai contro un muro nel pancocasti di un falso naturo! Non ti arrabbi! Non ti arrabbi! Non ti arrabbi! Ci caga sotto! Ma noi siamo gente davvero fiera! Fatta con sistema e a una certa maniera! Quindi davanti a tutta questa grande gente, vuol dire, voglio essere un po' più clevento! Io ho deciso di farti questo dono! Inginocchiavi e supplica il perdono! Fatta da una maniera, ma da una maniera storta! Con me di certo vai a una sconfitta certa! Non il perdono, ma pace con onore! Se per entrambi accetto con tutto il cuore! Noi fanno tutti da torvare a marcetelli che è meglio vivere come fratelli! La maniera di un piccolo onore si può fare con un accordo giusto e a darmi pari! La pace in questo castello, se la pace in questo castello vogliamo fare, le nostre fate dobbiamo baciare! Con le fate baciate e incrociate, le nostre compagnie sono alleate! Mettiamo tutti i festi in un'unica compagnia! Pecce già il carnerone e fa l'allegria! Per celebrare l'armistizio dobbiamo sposare e fare uno sposalizio! E' un'unica compagnie che è un ragazzo! Aggiungiamo tutti i festi in un'unica compagnie! Aggiungiamo tutti i festi in un'unica compagnia! che dice che dice vai giù il carnevale però voglio andarmene pure collare guarda dai veramente io con l'altro sta fuori su matrimonio bacio ma la confessione l'hanno fatta questo qua prima che ne matrimonio bacio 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 Grazie.